vento pigro di qualche anno fa soffia di nuovo per la città. La sua carezza avrà un tocco di inverno. E magari è il vino, ma sento che quel vento soffia tra me e te. E nel tuo orecchio sussurra il nome di un altro. Se vuoi andare vai, ma fallo dolcemente. Non accendere la luce e non mi dire niente. Un vento capriccioso